Apriamo una piccola parentesi su un operatore che apparentemente sembrerebbe di poca importanza il DELETE esso consente di cancellare le particelle totalmente in base all'età oppure ad una selezione quest'ultima è quella che ritengo più utile e forse anche sottovalutata da molti user infatti, oltre a poter essere comodo eliminare delle particles non conformi al nostro flow può essere utile generare delle forme o simboli in base ad essa realizziamo un semplice esempio con un flow composto solo da un birth, un position icon, uno speed ed un delete nel DELETE abilitiamo l'opzione SELECT PARTICLES ONLY e tramite la sub D, dal pannello modifier, andiamo a creare una selezione a piacere ad esempio una faccina bene, mettiamo caso che vogliamo far sì che esse si spargano nel vuoto in maniera casuale e per poi dissolversi quindi andiamo ad inserire un age test il quale agirà in base all'età delle particles che sarà collegato ad un secondary event con al suo interno un random walker che avrà lo scopo di sparpagliare le particles nello spazio è un po' come quando si utilizza una forza wind per creare del noise all'interno del flow possiamo lasciarlo con i valori di default uno speed che imposteremo con la direzione in horizontal per vedere meglio l'effetto creato ed un altro operatore DELETE impostato però in base alla vita delle particles ecco qua abbiamo creato un semplice effetto che può essere utile in molte piccole e semplici situazioni e soprattutto utilizzando un operatore basilare come il DELETE grazie a tutti grazie a tutti